Vabbiamo con il ragazzo della richiede, con la postaccia Staglia E la postaccia Staglia Sulla notte di Ritorano Sulla notte di Ritorano Questa incasione aliena Va in camera da Dominica Sussuota In un spettacolo unico fatto di luci e colori Ah, bello eh! Giro di quattro età! No, solo in bagno! Da sola, solo in bagno! E l'alzura, eh! Si comincia a far sentire l'alzura Le ragazze di Tostaccio Vi vedete che Tostaccio staglia Con una cinta e sbriccole tutte Le compagnoste del Stato Patorini Che hanno realizzato questa mascherata In sola staglia di immaginazione aliena No, solo in segno